Caro saluto al patriarca Monsignor Moraglia, a Don Mauro che mi ha rivolto l'invito e a tutti i presbiteri, diaconi e seminaristi della Chiesa di Venezia. La nostra meditazione di oggi si intitola Il sussurro di una brezza leggera, il cammino del profeta Elia tra fede, paura e maturità generativa. In questo tempo di ascolto privilegiato, qual è la Quaresima, vogliamo sostare davanti al roveto ardente della parola del Signore che illumina e riscalda, purifica e ravviva, per toglierci i calzari e venire a contatto con la terra sacra del progetto di Dio nella nostra vita, con la nostra amata vocazione. Vogliamo esporci al Signore e al suo Spirito che apre i sepolcri ed effonde vita in abbondanza. Vogliamo rinnovare la nostra fede in un Dio vivo e vero, che è pienezza d'amore, di relazione, di comunione. Vogliamo infine ascoltare che cosa dice oggi lo Spirito alla sua Chiesa. E partiamo dalla consapevolezza della fragilità che caratterizza la nostra vita e che scopriamo ancora di più in questo tempo di pandemia, ma anche dalla consapevolezza della forza che proviene dalla nostra comunione con Cristo, dal nostro vivere eucaristicamente. Siamo vasi di creta a motivo della nostra carne mortale che ci fa fare esperienza di una vita costantemente minacciata, ma siamo vasi di creta che portano un tesoro, come ricorda l'Apostolo Paolo in Seconda Corinzi 4,7 e seguenti. Portano il tesoro della vita di Gesù, provati ma non vinti, forti della sua Pasqua che si manifesta in noi. Con questi sentimenti vi parlo oggi convinta che anche questa nostra storia di sofferenza, di questo momento presente, è satura della presenza benefica e salvifica del risorto, che vuole estendersi nel mondo attraverso la sua Chiesa, attraverso la comunità dei redenti che siamo tutti noi. Per leggere questi tempi senza soccombere, ma piuttosto come provocazione, slancio alla conversione e al cambiamento, dobbiamo ricordarci che noi la tomba non ce l'abbiamo davanti, ma alle spalle. Noi siamo morti con il battesimo, siamo stati estratti dalla tomba per poter camminare in una vita nuova. E se spesso sciupiamo questo battesimo d'acqua, nel tempo della Quaresima siamo invitati a ricordare che possiamo beneficiare di un altro battesimo, il battesimo delle lacrime, della riconciliazione, che è sorella del battesimo. Davvero la vita che noi viviamo è una vita nuova? Davvero è una vita filiale al modo di Gesù? Un'esistenza di fede in Dio in cui impariamo ad amare gli altri, vedendo in loro dei figli di Dio, e in cui impariamo a vivere imparando a morire da figli di Dio. Oggi ci lasciamo interpellare dalla figura del profeta Elia per poterci avventurare ancora in quei cammini esigenti dove Dio è sempre in agguato per parlarci al cuore, per stanarci dalle nostre paure mortifere e rimetterci in marcia, restituendoci il palpito della nostra missione. I profeti, come diceva la poetessa ebrea tedesca Nelly Sachs, irrompono per le porte della notte, incidono ferite nei campi della consuetudine, cercando un orecchio come patria. Il nostro orecchio a volte è ostruito, a volte è libero, come quello dell'Eved Adonai, del servo del Signore, è disposto ancora oggi a lasciarsi scavare, attraversare, abitare. Secondo le categorie bibliche, la parola deve passare dall'orecchio al cuore. L'ascolto del cuore è per la Bibbia ciò che definisce la qualità spirituale dell'essere umano. È la sensibilità del cuore, la capacità di compassione, tenerezza, che ci rende capaci di relazione con Dio e con gli altri. La vita è tutta relazione e fuori dalla relazione c'è solo la morte.
come ci ricorda l'orante nel Salmo 28. A te grido, Signore, mia roccia, con me non tacere. Se tu non mi parli, sono come chi scende nella fossa. Chiediamo al Signore di parlarci e di accogliere la sua parola facendo spazio. E per fare spazio dobbiamo chiedere la grazia di decentrarci, di liberarci dalle ansie, dalle paure, di affrancarci dalle ferite che ci rendono preoccupati solo di noi stessi, per aprirci all'agire di Dio che è sempre nuovo e inedito. Il profeta è proprio colui che ascolta la parola di Dio e la fa risuonare nel silenzio, per fare spazio a questa parola che è sempre nuova, proprio come accade ad Elia, che è sì l'uomo della parola, ma come ogni profeta ha bisogno di imparare a riceverla, aspettando, superando le sue precomprensioni, i suoi schemi, le sue paure. Per incontrare questo profeta apriamo il primo libro dei Re, dal capitolo 17 al capitolo 19. Nel primo e nel secondo libro dei Re ci viene raccontata la storia della monarchia in Israele e in Giuda, dal regno di Salomone, che succede a suo padre Davide, fino alla distruzione dei due regni, con la catastrofe dell'esilio che segue. Il primo libro è dedicato tutto alla figura di Salomone, dall'esercizio della sua sapienza ai contatti internazionali, alla costruzione del tempio, del palazzo, al moltiplicarsi delle ricchezze fino appunto alla caduta e alla disgregazione del Regno Unito. In esso è inserita anche la storia, gran parte della storia del profeta Elia, che va dal capitolo 17 del primo libro dei Re fino al capitolo secondo del secondo libro dei Re. Una storia che non è tanto una cronaca dettagliata, ma piuttosto un insieme di episodi o agadot, cioè di storie imbastite insieme. La storia del padre dei profeti, questa figura simile al fuoco, come ci dice l'autore del Siracide nel capitolo 48, legato ai tempi messianici, che la tradizione considera una figura severa con i potenti, ma benevola con i poveri, che opera nel Regno del Nord nel IX secolo, si intreccia con la vicenda di un re, Acab, re di Israele, figlio di Omri, che fece ciò che è male agli occhi del Signore più di tutti quelli prima di lui. Prima Re 16:30. Cosa fece questo Acab? Si mise a servire Baal e a prostrarsi davanti a lui. Continuò ad agire provocando a sdegno il Signore Dio di Israele più di tutti i re di Israele prima di lui. Più di tutti i re. Cioè qualcuno che ha sdegnato il Signore in modo superlativo, potremmo dire. Infatti Acab, per influsso della moglie pagana Jezabele, figlia del re di Sidone, aveva imposto in Israele il culto del dio Baal, divinità venerata dai Fenici. E quindi in Israele si respira un clima di idolatria, cui si accompagnano la prostituzione sacra, i sacrifici umani e il tracollo della fede nel Dio vivente. Rimuovendo Dio, lo sappiamo bene, si rimuove anche la sacralità della vita umana. Il re cade e insieme a lui cade tutto il popolo che diventa idolatra. Ed è qui che si innesta la chiamata del profeta. Mosè aveva liberato un grido nel libro dei Numeri, fossero tutti profeti nel popolo di Dio. E Paolo continuerà parlando scrivendo ai Corinzi, desiderate ardentemente i carismi, soprattutto la profezia. Perché? Perché la profezia esorta, edifica, conforta. La profezia smaschera i peccati, li denuncia, chiama alla conversione e riporta in alto il cuore, additando la via maestra dell'alleanza con Dio e con i fratelli. Elia è il profeta a cui Dio chiede di trovare la sua identità mettendosi continuamente in cammino, reinventandosi sempre. Per questo Elia è una provocazione alle nostre pretese di sicurezza, al volere sempre un'assicurazione contro ogni forma di infortunio. Alzati e va. È l'imperativo divino più scomodo che possa giungere all'orecchio umano. Ne sa qualcosa il profeta Giona, che all'indirizzo da mettere nel suo navigatore non ci vuole proprio andare.
E nella vicenda di Elia possiamo individuare 3 tempi e rileggere attraverso questi 3 tempi anche la nostra vita, il dinamismo della nostra vita di battezzati, di redenti. Il tempo della fede, il tempo della crisi o della paura, il tempo della maturità generativa, quando si vive il dono di sé per la vita degli altri. Partiamo dal primo tempo, il tempo della fede, quando si fa esperienza della provvidenza amorevole di Dio e si sperimenta il successo della missione. La storia di Elia si apre con uno scenario particolare. Una grande siccità si riversa su Israele e dintorni come conseguenza dell'idolatria. I deserti esteriori si moltiplicano perché i deserti interiori sono numerosi. Così aveva inaugurato il suo pontificato Benedetto XVI nella messa inaugurale del suo pontificato. Acab ha introdotto in Israele il culto di Baal, questo dio del temporale, della pioggia, che presiede alla fertilità della terra, alla fecondità del bestiame, che con la sua compagna Asera, ritenuta la fonte della vita, ci ricorda un po' Eva, avrebbe dovuto garantire benessere, fecondità, appunto, sviluppo, fertilità della terra. E invece Elia annuncia un tempo di carestia, di siccità, propriamente, e si presenta come servo del Signore che ha il potere di chiudere e di aprire i cieli. Questo ci ricorda la figura di Pietro, che riceve le chiavi per aprire e chiudere. La disobbedienza a Dio ferisce il creato e il creato si chiude, perché nella visione biblica il creato è un po' emulo dell'uomo, dell'essere umano, delle sue azioni. L'obbedienza a Dio invece lo trova docile, collaborativo, disposto persino a superarsi. Ed ecco che compare Elia, questa figura carismatica, non dinastica, che appare all'improvviso, come se esistesse solo per il suo rapporto con Dio. Prima Re 17:1, Elia il Tisbita disse ad Acab: per la vita del Signore, Dio di Israele, alla cui presenza io sto, in questi anni non ci sarà né rugiada né pioggia, se non quando lo comanderò io. Un uomo quindi che ha un certo potere in rapporto al creato, un uomo di Dio, che viene da Dio, che riceve un potere da Dio. Dio invia il suo profeta, Elia, il cui nome, Eliau, significa proprio Adonai è il mio Dio. E Dio lo invia perché il suo popolo possa ritornare alla fede, possa tornare a vivere lo spirito dell'alleanza. Elia annuncia la siccità, la desertificazione e il Signore lo invia in una sorta di oasi personalizzata dove i corvi gli portano il pane e la carne, il torrente Cherit. Infatti il Signore gli dice: vattene di qui, prima Re 17:3, dirigiti verso oriente, nasconditi presso il torrente Cherit che è a oriente del Giordano, berrai dal torrente e i corvi per mio comando ti porteranno da mangiare. Egli partì e fece chi devar Adonai, secondo la parola del Signore. Andò a stabilirsi accanto al torrente Cherit, che è a oriente del Giordano. I corvi gli portavano pane e carne al mattino, pane e carne alla sera, e gli beveva dal torrente. Elia vive una sorta di danza, che è la danza dei profeti. Si muove chi devar Adonai, secondo la parola del Signore. Questa è la sua movenza, la sua danza. E riceve degli imperativi chiari dal Signore. Dirigiti verso Oriente. L'Oriente è il simbolo della rinascita, il luogo dove si apre il nuovo giorno, ma è al tempo stesso anche il luogo dell'esilio, di Ninive, dove Giona viene inviato a predicare, il luogo della solitudine, del profeta. E lì Elia deve nascondersi, nasconditi. Elia ha lanciato una sfida aperta all'uomo di potere, al regime dominante, e ora invece deve nascondersi, deve lasciare tempo al tempo e vivere un pieno affidamento a Dio, in netta antitesi all'esplosione dell'idolatria in Israele. Elia deve rifare l'esperienza dell'Esodo, rivivere in se stesso ciò che vorrebbe che il suo popolo vivesse,
l'abbandono alla provvidenza di Dio, l'esperienza per la quale si scopre che l'uomo non vive di solo pane, ma della parola che esce dalla bocca di Dio. Berrai dal torrente e i corvi ti porteranno da mangiare. Elia è come un nuovo Adamo, ben curato da Dio in un piccolo Eden personalizzato. Qui si dispiega tutta la premura, la cura di Dio per Elia. Ma poi questo benessere, questo momento idilliaco si conclude e occorre di nuovo andare fuori, essere in uscita, per lasciarsi curare dagli altri e sperimentare un dono reciproco. Capire cioè che nessuno di noi vive per se stesso e da se stesso. Dopo alcuni giorni il torrente si seccò, prima Re 17,7, perché non era piovuto sulla terra. Fu rivolta a lui la parola del Signore. Cum lec, alzati e va. A Sarepta di Sidone, ecco, io là ho dato ordine a una vedova di sostenerti. Egli si alzò e andò a Sarepta. Continua la danza di Elia, che deve aspettare la parola del Signore, che non è data come un pacchetto completo, ben confezionato, ma arriva appunto gradualmente. È una parola che bisogna attendere perché è fresca di giornata, ma è stantia. Dopo la provvidenza, la siccità. E il Signore invita il suo profeta a fare un altro esodo, questa volta un po' più duro, deve andare in un territorio straniero, varcare i confini di Israele, a Sarepta di Sidone, che è il territorio fenicio, per chiedere ospitalità a una povera vedova. Una situazione paradossale. Per scampare alla fame il profeta deve recarsi nella terra straniera. Quel profeta che doveva ripristinare il vero culto in Israele viene inviato da una donna vedova, povera e straniera, appartenente al popolo di quei culti idolatrici che erano stati introdotti da Jezabele in Israele. Come può un soggetto del genere rappresentare una possibilità di sussistenza per il profeta? E come può un profeta denunciare il culto di un Dio straniero e chiedere ospitalità presso quello stesso popolo di stranieri? Sembrerebbe una nota stonata all'interno della storia sacra. Eppure Elia obbedisce e si reca dalla vedova. Entra in un territorio straniero, ma entra anche nell'altrove della fede. E la vedova viene interpellata. Prima Re 17,12. Quella rispose, la vedova, per la vita del Signore tuo Dio non ho nulla di cotto, ma solo un pugno di farina nella giara e un po' d'olio nell'orcio. Ora raccolgo 2 pezzi di legna, dopo andò a prenderla per me e per mio figlio, la mangeremo e poi moriremo. La donna è consapevole di essere poverissima, di stare a un passo dalla morte. Ed Elia interviene e le dice: Altirì, non temere, questo ritornello martellante che attraversa la scrittura, che Dio rivolge al cuore umano, pieno di paura, che è abituato al calcolo delle proprie possibilità, che è abituato a vedere sempre con occhi materiali e non andare al di là. Va a fare come hai detto, prima però prepara una piccola focaccia per me e portamela, quindi ne preparerai per te e per tuo figlio, perché così dice il Signore Dio di Israele. Sembrerebbe egoistica la richiesta di Elia, che mette indietro la necessità della donna, perché possa soddisfare la sua. E invece il profeta riferisce la parola del Signore. La farina della giara non si esaurirà e l'orcio dell'olio non diminuirà fino al giorno in cui il Signore manderà la pioggia sulla faccia della terra. Elia aveva obbedito alla parola del Signore. Quella è la sua danza. Ora questa donna obbedisce alla parola di Elia, che è la parola del Signore. Quella andò e fece come aveva detto Elia. Poi mangiarono lei, lui e la casa di lei per diversi giorni. La farina della giara non venne meno e l'orcio non diminuì. Chi devar Adonai, secondo la parola che il Signore aveva pronunciato per mezzo di Elia. Ecco, questo territorio dell'altro diventa ospitale, diventa una terra che custodisce una promessa e che apre al futuro.
Ecco, quella vedova che si trovava all'apice dell'indigenza avrebbe potuto chiudere le porte, ma sceglie anche lei di trasferirsi, di fare un esodo, di trasferirsi in un altrove, quello della fiducia. Così sia Elia che questa donna si alzano, si muovono, fanno un esodo verso ciò che non comprendono e il loro esodo porta frutto. Elia, uomo che dona la parola, chiede in dono il pane a questa donna. La donna si fida, condivide e accade il miracolo di una farina e di un olio che si moltiplicano. Ecco il prodigio del passaggio della provvidenza divina che sfida i calcoli umani. Il passaggio di una grazia di salvezza che, come dirà Gesù nella sinagoga di Nazareth, attirando lo sdegno dei suoi concittadini, ha voglia di travalicare i confini di Israele, di uscire da ogni forma di particolarismo. Spesso proprio i piccoli, i poveri, le persone che consideriamo un peso ingombrante o insignificante addirittura, si rivelano a noi come fonte della provvidenza di Dio. E non è la condivisione del potere che fa circolare la vita nel mondo, lo sappiamo, ma è piuttosto il potere della condivisione, che sopperisce alle situazioni di siccità esteriore ed interiore. Il ricco è troppo legato alle cose e non le sa donare. Il povero, che valorizza anche un pugno di farina e un po' di olio, sperimenta e fa sperimentare il miracolo del poco che basta, del dono che si moltiplica. E così la donna permette al profeta di continuare a vivere e un po' più avanti il profeta permetterà alla donna di godere ancora della gioia della maternità, le restituirà il figlio che era morto, secondo quella parola che la donna aveva detto: mangeremo, poi moriremo. E allora Elia diventa proprio la garanzia della verità della parola di Dio. Come dirà la stessa donna, Prima Re 17:24. Quando il figlio le sarà restituito vivo, dirà ad Elia: "Ora so veramente che tu sei Ish Elohim, l'uomo di Dio, e che la parola del Signore nella tua bocca è Emet, verità, fedeltà". Questa parola da cui il nostro la nostra espressione liturgica tanto amata, tanto cara. Amen. È vero, è così. La fede ottiene miracoli e tutto è possibile a colui che crede, come ricorda Gesù nel Vangelo di Marco. Ecco, dopo l'invio a questa vedova, Dio chiede ad Elia di ritornare in Israele e di tornare da Acab. E siamo al capitolo 18. Il re vede tornare Elia e gli dice: "Sei tu colui che manda in rovina Israele?" I veri profeti vengono considerati sempre dei distruttori, perché mettono in crisi il potere. Egli rispose: "Non io mando in rovina Israele, ma piuttosto tu e la tua casa, perché avete abbandonato i comandi del Signore e tu hai seguito i Baal." Ecco, l'atto di accusa del profeta nei confronti del re Acab. "Perciò fa radunare tutto Israele presso di me sul monte Carmelo, insieme con i 450 profeti di Baal e con i 400 profeti di Asera, che mangiano alla tavola di Gezuabele." Ecco, il profeta davanti a 850 idolatri. In realtà alla corte di Acab c'è qualcuno che teme il Signore, quindi anche nel luogo più idolatra c'è sempre un po' la traccia, un frammento della fede in Dio. Anche nei luoghi che consideriamo più lontani c'è qualche palpito di vicinanza e di disponibilità, di sensibilità nei confronti della fede in Dio. Abdia, il maggiordomo, che quando Jezabele uccideva i profeti del Signore, ne aveva nascosti 100 e aveva procurato loro da mangiare. Elia quindi lancia una sfida adesso, basta con l'idolatria e con la sua sapiente regia prepara quella che in gergo antico si chiama ordalia, un evento che in qualche modo manifesti il giudizio di Dio. Quindi vengono convocati tutti gli israeliti e radunati i profeti sul monte Carmelo. Prima Re 18:21. Elia si accostò a tutto il popolo e disse: "Fino a quando salterete da una parte all'altra? Se il Signore è Dio, seguitelo. Se invece lo è Baal, seguite lui." Il popolo non gli rispose nulla.
Ecco, il popolo si sente toccato perché chiaramente, come dice Elia, saltella, può fare riferimento a una danza estatica che fa parte dei culti idolatrici, oppure significa proprio che il popolo ha ha il piede in 2 staffe, potremmo dire, cioè Dio e Mammona. Crediamo in Dio, però poi le sicurezze del mondo ci piacciono di più, o comunque ci piacciono pure. Mi fido di Dio, però forse, sarebbe meglio che mi preoccupassi io per garantirmi un futuro più sicuro. Ecco, la tentazione del sincretismo, Dio mescolato con altre false sicurezze, con i surrogati di Dio. Elia disse ancora al popolo, versetto 22: "Io sono rimasto solo, Ani levadì, come profeta del Signore, mentre i profeti di Baal sono 450". Elia presenta un po' la sua condizione, un po' disperata agli occhi umani. Ci vengano dati 2 giovenchi, essi se ne scelgano uno, lo squartino e lo pongano sulla legna senza appiccarvi il fuoco. Io preparerò l'altro giovenco, lo porrò sulla legna senza appiccarvi il fuoco. Invocherete il nome del vostro Dio e io invocherò il nome del Signore. Il Dio che risponderà col fuoco è Dio. Tutto il popolo rispose, la proposta è buona. Ecco, dopo aver sperimentato quella cura amorevole, paterno-materna di Dio, ecco la missione di Elia: dimostrare che Baal è un idolo muto, mentre il Dio di Israele, Adonai, è il vero Dio, e compiere così la missione che è racchiusa nel suo nome. Adonai è il vero Dio. Deve dimostrare appunto anche però di essere lui il vero profeta, mentre i profeti di Baal sono dei falsi profeti, secondo le indicazioni presenti nel capitolo 18 del libro del Deuteronomio. Inizia quindi questa sfida, prima partono i profeti di Baal per invocare il fuoco, ma invano. Ed Elia si diverte a prenderli in giro, versetto 27. Gridate a gran voce perché un Dio è occupato, è in affari o è in viaggio, forse dorme, ma si sveglierà. Via, si diverte, si fa beffe di loro. Mentre questi profeti gridano, si fanno incisioni, si bagnano di sangue, però, versetto 29, non vi fu né voce né risposta, né un segno d'attenzione. Baal è muto, inesistente, come gli idoli vani che rincorriamo nella nostra vita, che sono opera delle mani dell'uomo, come dice il Salmo. Hanno bocca e non parlano, occhi e non vedono, orecchie e non odono, narici e non odorano. Le loro mani non palpano, i loro piedi non camminano, dalla loro gola non escono suoni. Ed Elia, ecco, entra in scena, ricostruisce l'altare con 12 pietre, proprio facendo memoria dell'identità del popolo di Dio, di Israele, richiamando le 12 tribù, complica la prova, mettendo acqua intorno all'altare, e cosa accade? Elia prega. Versetto 36. Signore, Dio di Abramo, di Isacco e di Israele, è il Dio umile che si lascia chiamare col nome degli uomini. Oggi si sappia che tu sei Dio in Israele e che io sono tuo servo e che ho fatto tutte queste cose sulla tua parola. Sempre questa adesione alla parola che caratterizza Elia. Rispondimi, Signore, rispondimi e questo popolo sappia che tu, o Signore, sei Dio e che converti il loro cuore. Che è lì che il profeta deve spingere il popolo, alla conversione, alla teshuvah, al ritorno al Signore, per vivere nuovamente un'alleanza d'amore. E cade finalmente il fuoco, e tutto il popolo cade con la faccia a terra. Il Signore è Dio, Adonai U Elohim, il Signore è Dio. Elia dice a tutti: afferrate i profeti di Baal, non ne scappi neppure uno. Li afferrarono, Elia li fece scendere al torrente Chison, ove li ammazzò. Quindi si va fino in fondo, c'è la dimostrazione del vero Dio, ma del vero profeta, e poi appunto la strage dei falsi profeti. Così Elia ha dimostrato, veramente ha compiuto la sua missione. E dopo questo tempo di fede però si apre un tempo nuovo. Quali sono gli eventi luminosi della mia vita in cui ho sentito la cura di Dio, la sua protezione, la sua assistenza? Quali? Quelli in cui mi sono sentita strumento della divina provvidenza, testimone di una fede solida che ha portato anche altri all'incontro con Dio.
E oggi sento che questa fede abita ancora il mio cuore. Qual è il successo maggiore, più grande della mia missione? E quando valuto la mia missione penso più ai numeri di una partecipazione o alla qualità delle relazioni. Ed entriamo nel secondo tempo, il tempo della crisi, quando si ha paura della contestazione, dell'insuccesso, della morte e si vive il ripiegamento su se stessi. Si sperimenta una lettura deformata della realtà e si arriva perfino ad invocare la morte. Infatti nella nostra storia, dall'Elia di fuoco, potente, sicuro di sé e del suo Dio, si passa ad un Elia inedito, che si impaurisce e vive un momento di grande debolezza e di scoramento. Acab riferì a Jezabele tutto quello che Elia aveva fatto. Si apre così il capitolo 19, al versetto 1, che aveva ucciso di spada tutti i profeti. E Jezabele manda a dire ad Elia: gli dèi mi facciano questo e anche di peggio se domani a quest'ora non avrò reso la tua vita come la vita di uno di loro. Elia, impaurito, si alzò e se ne andò per salvarsi. Non si alza e se ne va più chi devar Adonai, secondo la parola del Signore. Cambia danza. Non è più l'Elia che cammina col Signore, ma adesso è l'Elia solo, solitario, solipsista, individuo. Si alzò e se ne andò per salvarsi. Giunse a Bersabea di Giuda, lasciò lì il suo servo, si inoltrò nel deserto una giornata di cammino, andò a sedersi sotto una ginestra. Desideroso di morire, disse: ora basta, Signore, prendi la mia vita, perché io non sono migliore dei miei padri. Si coricò e si addormentò sotto la ginestra. Ecco Elia che fugge, che si ritrae e fugge per salvarsi. Ma quando l'uomo si salva da solo? Per uscire dall'impasse tutti noi pensiamo sempre ad una strategia di fuga. Ma ci viene da chiederci dove è finito tutto lo zelo profetico di Elia, di questo profeta simile al fuoco. Questo profeta si abbatte e diventa preda di una grande depressione. Invoca la morte, si addormenta, no? Questo sonno che ci ricorda il sonno di Giona che scappa lontano dal volto del Signore, lontano dalla bocca del Signore da cui fluisce la parola di verità. Ecco, quell'uomo che aveva riportato la vita nella casa della vedova di Sarepta di Sidone si arrende, getta le spugna, si sente solo. E quello che nella tradizione era un conforto, i padri, che sono la memoria, il deposito di carne delle promesse della benedizione di Dio, ora rappresentano l'abbandono. Lo tovano chi me avotai, non sono buono più dei miei padri. Ecco, questi padri non sono l'esempio, ma sono quelli che sono anche loro, visti nella loro fragilità. Ed Elia si corica per lasciarsi morire. Sono tanti, i depressi, potremmo dire, della scrittura: Geremia, Giobbe, Tobi, Sara, o quelli che sono colti da tendenze mortifere, pensiamo alla necrofilia degli indemoniati, che si percuotono con le pietre nei Vangeli, vivono tra le tombe, desiderano la morte. Ora basta, dice Elia. Il profeta che porta la parola del Signore dice la parola che è l'offesa più grande verso il Creatore. Prendi la mia vita, tu che me l'hai data. E quindi è come uno sfilare il disegno che Dio ha tessuto, l'opera che Dio ha tessuto. Elia si sente disconnesso dai padri, ma si sente anche disconnesso da Dio, perché non vuole più aspettare la parola del Signore, vuole fare da sé, sceglie di vivere per se stesso. Dio ci concede la possibilità di tirare fuori questi spifferi di morte che coviamo dentro, questi respiri autodistruttivi. Possiamo pensare anche noi, questi spifferi che attraversano il nostro cuore. Dio ce li fa tirare fuori,
ma non vuole che sostiamo in questa condizione mortifera ed inventa la sua strategia, manda il suo soffio per richiamarci alla vita. Ma questa strategia, mhmm, passa appunto dal far recuperare ad Elia un po' la voglia di vivere. Restituisce Dio ad Elia la voglia di vivere attraverso il cibo, questo gesto umanissimo. Quando qualcuno ci porta del cibo è sicuramente un gesto, di affetto, è un, messaggio importante perché appunto possiamo sentirci custoditi, protetti, ma quando qualcuno ci passa il cibo c'è un metalinguaggio, no, anche quando siamo a tavola tra di noi è bello questo scambio del pane, del vino, dell'acqua, perché mentre l'altro mi dà il cibo, mi sta dicendo: "Voglio che tu viva". E quindi davanti al desiderio di morte di Elia, di questo Elia che si sente un fallimento, che si sente abbattuto, scorato, c'è questa parola di Dio: "Io voglio che tu viva". Ed ecco un angelo che porta da mangiare ad Elia: "Alzati, mangia". Prima erano stati i corvi, questi animali impuri che erano stati resi comunque strumento della provvidenza di Dio, ecco, quel Dio che poi dirà a Pietro: "Non considerare impuro ciò che Dio ha purificato". Tutto Dio purifica e può rendere strumento della sua provvidenza, del suo amore. Ed ecco questo angelo che gli dice: "Alzati, mangia", e gli fa trovare del cibo, la focaccia, un orcio d'acqua, ed ecco Elia mangia, però torna a coricarsi. Ecco, questa depressione persiste, eh. Il mangiare e il dormire sono 2 ambiti importanti della nostra vita, che dicono proprio la qualità delle relazioni che viviamo. Mangiare troppo, mangiare poco sono problemi che, attanagliano l'essere umano nel nostro tempo, con tante altre problematiche alimentari, anche il dormire. Si dorme troppo come fuga dalla realtà, ma si dorme anche troppo poco quando non riusciamo ad abbandonarci, quando vogliamo avere il controllo su tutto. Elia torna a dormire e ancora il Signore gli manda il suo angelo. Alzati, mangia, perché è troppo lungo per te il cammino. Ecco, non si mangia e non ci si nutre per dormire, ma per camminare, per fare un esodo, per essere davvero un credente in uscita, che cammina al ritmo della parola di Dio, che danza la danza della parola di Dio. E con la forza di quel cibo, Prima Re 19:8, Elia camminò per 40 giorni e 40 notti fino al monte di Dio, l'Oreb. Solo l'amore di Dio ci fa attraversare la Quaresima della nostra vita, questo pellegrinaggio per affrancarci dai nostri spifferi mortiferi. Elia mangia, parte, e inizia questa Quaresima per salire, per andare verso il monte di Dio, l'Oreb, che ha a che fare con la parola che richiama il corvo. Oreb richiama corvo per una etimologia, ma richiama anche la desolazione, quasi fosse una lettura dello stato d'animo di Elia. Ma quell'Oreb è una montagna, Ar, che viene dal verbo ara, essere incinta. Cioè dove il monte, salire sul monte è sempre l'occasione per un incontro inatteso, per una rinascita. Ed ecco che questa speciale Quaresima porta Elia in alto, verso il volto luminoso, vivo, energico, vivificante del suo Dio. Ma Elia non è ancora pronto. Là entrò in una caverna per passarvi la notte. Interessante che Elia appunto, si ritrae nella caverna, mh. Quand'ecco gli fu rivolta la parola del Signore in questi termini: "Che cosa fai qui, Elia?" Egli rispose: "Sono pieno di zelo per il Signore Dio degli eserciti, poiché gli israeliti hanno abbandonato la tua alleanza, hanno demolito i tuoi altari, hanno ucciso di spada i tuoi profeti, sono rimasto solo." Ani levadì, torna quel ritornello che avevamo ascoltato già sul monte, ed essi cercano di togliermi la vita. Interessante questa domanda di Dio, no, che vuole riaccendere Elia: "Che cosa fai qui?" Che cosa cerca l'uomo quando cerca Dio? Il potere, la forza, i mezzi, l'assicurazione contro ogni infortunio, il risarcimento da ogni paura, spavento, prova. Io cosa cerco quando cerco Dio? Elia non cerca Dio. Lo ascoltiamo dalle sue parole, parla di sé, egocentrico. Sono rimasto solo. E questo è il dramma dell'umanità, il dramma,
che viviamo, il dramma del figlio il prodigo. Voleva nutrirsi delle carrube che mangiano i maiali, ma nessuno gliene dava. E il dramma di Marta. Non ti importa nulla, Signore, che mia sorella mi abbia lasciata sola a servire. Dille che mi aiuti. La solitudine è un evento drammatico. Eppure Elia sale sul monte per rintanarsi nella caverna e continuare a costruire un marchingegno di nascondimento davanti a Dio. Ha un macigno nel cuore, sul cuore, ma non chiede aiuto al Signore, scappa nella caverna. Tutti scappiamo nelle nostre caverne, in questo luogo del buio. Socrate, nella Repubblica di Platone, nel libro settimo, parla appunto, immagina delle persone che sin dalla loro infanzia sono rinchiuse in una caverna, legate così strettamente da non poter nemmeno girare la testa e che credono che le ombre siano la realtà. E anche se uno di loro riuscisse a liberare per uscire e tornasse dicendo agli altri: "Guardate che la realtà è diversa", questi non sarebbe creduto, sarebbe ammazzato. Ecco, nella caverna che cosa accade? La realtà assume tratti deformati ed Elia entra nella lamentazione ripetitiva, nella mormorazione, in un lamento devastante, perché questa è la caverna dei suoi blackout, della sua disconnessione da Dio e dagli altri. Ecco, questo accade anche a noi. Quando sentiamo il dolore della solitudine, inventiamo degli stratagemmi per incrementare la condizione dolorosa della solitudine, per non ammettere pubblicamente, a voce alta, la sete che abbiamo di relazione, di comunione, d'amore. La ferita di Elia grida e reclama un culto, vuole essere idolatrata questa ferita e così Elia si inganna. Ma torna lì la parola del Signore che invita ad un nuovo esodo. Dio vuole che le nostre ferite diventino occasione di pellegrinaggio. Esci e fermati sul monte alla presenza del Signore. Ecco cosa gli dice Dio, Prima Re 19:11. Ed ecco che il Signore passò. Ci fu un vento impetuoso e gagliardo da spaccare i monti e spezzare le rocce davanti al Signore, ma il Signore non era nel vento. Dopo il vento un terremoto, ma il Signore non era nel terremoto. Dopo il terremoto un fuoco, ma il Signore non era nel fuoco. Dopo il fuoco, il sussurro di una brezza leggera. Col de mamà d'acà. Ecco, Dio invita Elia ad uscire. Vuole estrarlo dalla caverna. Questo Dio che eternamente ci vuole strappare dalle nostre tombe. E Dio si presenta in un modo totalmente inedito. Non c'è la ripetizione di un evento già accaduto. Non si manifesta in quegli elementi squisitamente teofanici, il vento, il terremoto, il fuoco, ma si presenta come? In un modo in cui non lo aspetteresti, non te lo aspetteresti, mediante una flebile carezza, il sussurro di una brezza leggera. L'ebraico è molto bello. Kol de mamà d'acà. Kol, che rimanda al suono, alla vibrazione, al mormorio. De mamà, che rimanda al silenzio, al vuoto, alla sospensione. D'acà, che viene dal verbo dakak, frantumare, ridurre in polvere e rimanda a qualcosa di tenue, di leggero, di fine. Un suono di silenzio frantumato, un suono di silenzio, un ossimoro, un binomio inconciliabile, mentre il verbo frantumare dice l'esigenza di un passaggio, di una Pasqua. Rompere in 1000 pezzi l'idolo di sé e l'idolo di Dio che ci siamo costruiti, le nostre proiezioni di Dio che ci impediscono di cogliere e di accogliere la vita di Dio. Questo sussurro di Dio, questa carezza, vuole ridurre in polvere la parola malata, depressiva della mormorazione di Elia. Questo sussurro vuole distruggere, frantumare in polvere
l'abitudine che abbiamo di Dio, quello che abbiamo sperimentato di Lui e al quale abbiamo ridotto Dio, l'immagine deformata, l'immagine potremmo dire che il peccato nostro e degli altri ha deformato. Con quel soffio Dio, con tenerezza squisita, con tenerezza superlativa, vuole soffiare vita sulla morte. Il Dio del fuoco non c'è, il Dio potente non c'è un Dio debole, mite, che non urla, che non spacca, che non spezza la canna incrinata, non spegne il lucignolo fumigante. È il Dio della croce, che ci salva non dalla prova, ma nella prova. E che invita il suo profeta ad abbandonare il delirio di onnipotenza, il complesso messianico, l'ansia da prestazione. E qui ci si potrebbe chiedere quali sono le mie paure, i miei scoraggiamenti, le false immagini di Dio che coltivo dentro di me. Dove le carezze leggere con cui Dio oggi vuole restituirmi vita, vuole ridarmi vita. Ora Elia può uscire, perché come diceva padre Bruno Secondin nella sua bellissima predicazione al Santo Padre e alla Curia Romana sulla figura di Elia, ora Dio non è più la sua proiezione isterica. Padre Bruno diceva: sotto l'apparenza di difendere Dio, cito dal testo che poi venne pubblicato, Elia manifesta un'implosione narcisistica, una chiusura di sé al mondo e al futuro, per cui più che trasmettitore e mediatore è diventato intralcio, col rischio di sfasciare tutto. Come l'udì, prima Re 19:13, Elia si coprì il volto col mantello, uscì e si fermò all'ingresso della caverna. Ecco, questa carezza estrae Elia dalla caverna del suo delirio di onnipotenza, dalla tomba putrefatta, per dare a lui non la potenza, ma lo sguardo di Dio sulla vita sua e degli altri. E Dio torna con la sua domanda. Come diceva Martin Buber, le domande di Dio pesano. Dio rivolge la domanda: cosa fai qui, Elia? Le domande di Dio pesano. Pensiamo ad altre domande. Perché mi perseguiti? Mi ami tu? Fino alla domanda, la prima domanda, la protodomanda: dove sei? Ed Elia risponde, non è altro che un disco rotto. Sono pieno di zelo per il Signore, Dio degli eserciti, perché gli israeliti hanno abbandonato la tua alleanza, eccetera, eccetera. Sono rimasto solo ed essi cercano di togliermi la vita. Il disco si è incantato, ma Dio adesso lo vuole proprio sbloccare. Cosa fai qui? Domanda importante, perché Elia non sa più per cosa vivere. Nel momento in cui ha deciso di salvare la sua vita, chiunque salverà la propria vita, la perderà. Martin Buber nel Cammino dell'uomo, nel suo primo racconto, scrive: Adamo si nasconde per non dover rendere conto, per sfuggire alla responsabilità della propria vita. Così si nasconde ogni uomo, perché ogni uomo è Adamo e nella situazione di Adamo, anche Elia. E allora ecco la domanda di Dio che viene a turbare l'uomo, a distruggere il congegno di nascondimento che ha costruito, a riportarlo alla verità del proprio cuore. Basta con quel disco rotto, non si può più ascoltare questa parola depressiva, mortifera, no? Lui è l'innocente e tutti gli altri ce l'hanno contro di lui, sono contro di lui, ce l'hanno con lui. E noi possiamo pensare qui qual è il disco rotto della mia vita davanti a Dio, quel disco che ripristino sempre, che gli metto davanti e che diventa un ostacolo tra me e lui, una barriera. Dove passa Dio oggi nella mia vita? E qual è il cibo che mi dona per riprendere oggi il cammino? E arriviamo così al terzo ed ultimo tempo, il tempo della maturità generativa, del dono di sé, per la vita degli altri.
l'esperienza del dare la vita a nuovi profeti e nuovi discepoli, del trasmettere un bagaglio, dell'attingere al tesoro che Dio ha deposto in noi per far crescere e avanzare gli altri verso la pienezza della loro vocazione. Ed ecco che Dio, ormai stanco di questo autocentrismo di Elia, lo stana dalla solitudine, gli dice: basta, adesso non puoi vivere più per te stesso, diventa padre. Prima Re 19:15. Su, ritorna sui tuoi passi verso il deserto di Damasco, giunto là ungerai Cazael come re su Aram. Poi ungerai Jehu, figlio di Nimsi, come re su Israele, e ungerai Eliseo, figlio di Safat, di Abel Mecolà, come profeta al tuo posto. Ecco, gli è chiesto di non starsene più sulla difensiva, tutto preoccupato solo di proteggere se stesso, ma di servire gli altri. Deve ungere dei re, deve generare un altro profeta. E quindi il profeta viene nuovamente e fortemente connesso alla vicenda del suo popolo. Infatti un profeta non sarebbe tale se non vivesse teso tra due amori, a Dio e al prossimo, che poi nella preghiera, nell'intercessione, si fondono in un unico amore. La missione, come ci ricorda Papa Francesco in Evangelii Gaudium 268, è una passione per il popolo di Dio. Dio, cito il numero 268, vuole servirsi di noi per arrivare sempre più vicino al suo popolo amato, ci prende in mezzo al popolo e ci invia al popolo, in modo che la nostra identità non si comprende senza questa appartenenza. Ecco, Elia torna ad essere profeta del popolo e, parafrasando Terenzio, potremmo dire nulla di ciò che riguarda il popolo è più estraneo a lui. Deve ungere Eliseo come profeta e non solo, deve ungerlo al suo posto. Aiuto. Qui si tratta di fare spazio, qualcosa che ci è difficile perché a noi piace occupare lo spazio. E invece la parola di Dio ci invita ad allargare lo spazio del nostro cuore, a fare spazio a Dio e agli altri. Io devo diminuire, direbbe il Battista, e lui deve crescere. E ancora il Signore continua a parlare ad Elia dicendogli: io riserverò per me in Israele 7.000 persone, tutti i ginocchi che non si sono piegati a Baal e tutte le bocche che non l'hanno baciato. Ma Elia non diceva di essere solo? Questi 7.000 da dove escono? Il culto egolatrico, l'ansia da prestazione, il complesso messianico deforma la realtà. E Dio corregge Elia per aiutarlo a maturare. Quindi Elia, per incontrare Dio, per svolgere fino in fondo la sua missione, deve deporre la sua qualità di uomo religioso, le sue apparenze e aderire alla voce in un modo nuovo, per divenire servo del popolo, padre di figli. Ecco, anche per noi, forse il tempo che stiamo vivendo è un tempo in cui siamo provati perché non riusciamo a fare tutti gli incontri che vorremmo, gli spostamenti, le iniziative pastorali. Però forse questo è un tempo in cui si può investire molto per la cura di qualcuno in particolare, per trasmettere il tesoro della fede, il bagaglio ricco di quanto abbiamo immagazzinato nel tempo del nostro incontro con Dio. E così accade, come ultimo passaggio, il momento della trasmissione del carisma. Al versetto 19 Elia incontra Eliseo, che ara, e passandogli vicino, ci dice l'autore del primo libro dei Re, gli gettò addosso il suo mantello. Quello lasciò i buoi, corse dietro a Elia, dicendogli: andrò a baciare mio padre e mia madre, poi ti seguirò. Elia disse: vai e torna, perché sai che cosa ho fatto per te. Quindi Eliseo torna, poi fa festa, condivide il pasto col popolo, si alzò e seguì Elia entrando al suo servizio. Quindi ecco, Elia, stanato dal Signore, viene immesso con forza nella storia e obbedisce al Signore. Vede Eliseo e lo invita simbolicamente a partecipare alla sua missione. Come? L'abbiamo sentito, gettandogli addosso il suo mantello. E nella Bibbia la veste dice la qualità della persona, la dignità della persona. L'emorroissa vuole toccare il lembo del mantello di Gesù per essere guarita, così molti altri malati. In più questo mantello di Elia
Ecco, aveva coperto il volto del profeta quando Dio era passato, quindi si era impregnato, potremmo dire, della presenza di Dio. La vitalità di quel mantello potrebbe così può trasferirsi ad Eliseo. E Eliseo che cosa fa? Ecco, anche Eliseo è immagine di una disponibilità fresca, bella, relazionale, nella quale coinvolge la sua famiglia, il popolo. Afferrato dalla chiamata di Elia, accetta di congedarsi dai suoi, fa festa e vediamo un uomo diverso da Elia, molto relazionale, no? Potremmo dire provvidenzialmente i discepoli non sono delle riedizioni del maestro, sono originali, come quello scriba di cui parla Matteo nel capitolo 13, che diventa discepolo del regno e sa estrarre dal tesoro cose antiche e cose nuove. Ecco, in questa che i psicanalisti definiscono l'epoca dell'evaporazione del padre, è bello sostare davanti a un racconto di paternità che travalica il dato fisico, si apre alla generazione spirituale. Oggi assistiamo al proliferare di tanti leader, ma pochi sono i padri, pochi disposti a dare la vita, a mantenere la parola, a saper attendere la fioritura degli altri, a vederla già in atto prima che compaiano i germogli, a scommettere su questi figli. E pochi sono anche coloro che si impegnano a ricevere l'eredità dei padri e sanno far tesoro della tradizione. Una tradizione che, come è stato ben detto, non è adorare le ceneri, ma conservare il fuoco. E allora qui possiamo chiederci appunto come viviamo noi la trasmissione della fede, della vita, delle competenze, dell'insegnamento. So fare spazio, so diminuire perché l'altro cresca. Poi interrogarci sulla nostra paternità, maternità. Una paternità anaffettiva, senza emozioni, oppure capace di casta tenerezza, che sappia promuovere gli altri e li faccia sentire benedetti. Va e torna, dice Elia. Ecco, so accompagnare gli altri garantendo loro lo spazio della loro libertà, ma anche lo spazio da parte mia di un'accoglienza tale da aiutarli ad abbracciare in pienezza la loro chiamata. Il nostro tempo difficile è forse la possibilità che abbiamo di diventare adulti e finalmente generativi, perché ci spinge a riconoscere, ad ammettere le nostre fragilità e ad affidarci a un altro. Elia si affida a Dio, lascia che Dio purifichi la sua fede, deterga le incrostazioni depositate nel suo cuore e lo ribattezzi nella sua missione. E noi lasciamo che Dio converta il nostro cuore per poter lasciarci rimettere nella nostra storia e fare con Dio di questa storia un capolavoro di alleanza. Accogliamo l'invito dell'Apostolo Paolo agli Efesini per essere aiutati a combattere contro lo scoraggiamento e ogni forma di tenebra interiore ed esteriore. State saldi. Attorno ai fianchi la verità, indosso la corazza della giustizia, i piedi calzati e pronti a propagare il Vangelo della pace. Afferrate sempre lo scudo della fede, col quale potrete spegnere tutte le frecce infuocate del maligno. Prendete anche l'elmo della salvezza e la spada dello Spirito, che è la parola di Dio. In ogni occasione pregate con ogni sorta di preghiere e di suppliche nello Spirito. E a questo scopo vegliate con ogni perseveranza e supplica per tutti i santi. Che ognuno in questo tempo di Quaresima possa tornare ad essere profeta di verità, di giustizia, di pace, animatore della fede propria e degli altri, annunciatore gioioso della parola del Vangelo, intercessore fecondo, che attiri grazie abbondanti su questo mondo sofferente e orfano, che richiede il ritorno di padri che diano insieme alla parola la loro stessa vita. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli.